E' che mai sta la pulizia? Stai me la sovita, c'è un gran piede, c'è un bambino! Ah! C'è un bambino! Hai! Testa, tre, tale, a curare! C'è un bambino! C'è un bambino! C'è un bambino! C'è un bambino! A parte sa ora! Tope! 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 Pasone-bo reciprocati! Tope! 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 Grazie a tutti.